quel sol che pria d'amor mi scaldò il petto, di bella verità m'avea scoperto, provando e riprovando il dolce aspetto. E io, per confessar corretto e certo me stesso, tanto quanto si convenne, levai il capo a proferer più erto. Ma visione apparve, che ritenne a sé me tanto stretto per vedersi, che di mia confession non mi sovvenne. Pali per vetri, trasparenti e terzi, ovver per acque, nitide e tranquille, non si profonde, che i fondi sien persi, tornan di nostri visi le postille, debili sì, che perla in bianca fronte non vien men forte alle nostre pupille. Tali vid'io, più facce a parlar pronte, perch'io dentro all'error contrario corsi a quel che accese amor tra l'uomo e il fonte. Subito sì, come dolor m'accorsi, quelle stimando specchiati sembianti, per veder di cui fosser gli occhi torsi, e nulla vidi, e ritorsi gli avanti, dritti nel lume della dolce guida, che sorridendo ardea negli occhi santi. Non ti maravigliar perché sorrida, mi disse, appresso il tuo cuore il coto, poi sopra il vero ancor lo pien non fida. Ma ti rivolve come suole a voto. Vere sostanze son ciò che tu vedi, qui rilegate per manco di voto, però parla con esse. E odi e credi che la verace luce che li appaga da sé non lascia lor torcere i piedi. E io, all'ombra che parea più vaga di ragionar drizzami, e cominciai, quasi comunque troppa voglia smaga. O ben creato spirito, carai di vita eterna la dolcezza senti, che non gustata non si intende mai. Grazioso mi fia se mi contenti del nome tuo e della vostra sorte. Ond'ella, pronta e con occhi ridenti. La nostra carità non serra porte a giusta voglia, se non come quella che vuol simile a sé tutta sua corte. I fui nel mondo vergine sorella, e se la mente tua ben si riguarda, non mi ti celerà l'esser più bella, ma riconoscerai che son piccarda, che posta qui, con quest'altri beati, beata sono in la spera più tarda. I nostri affetti, che solo infiammati sono il piacere dello Spirito Santo, letizia del suo ordine formati. E questa sorte, che par giucco tanto, però ne è data, perché fuor negletti i nostri voti, e voti in alcun canto. Ond'io a lei, nei mirabili aspetti vostri, risplende non so che divino che vi trasmuta da primi concetti, però non fui a rimembrar festino. Ma or m'aiuta ciò che tu mi dici, sicché raffigurar m'è più latino. Ma dimmi, voi che siete qui felici, desiderate voi più alto loco per più vedere e per più farvi amici? Con quell'altr'ombre pria sorrise un poco, da indi mi rispose, tanto lieta, carder parea d'amor nel primo fuoco. La nostra volontà, quella virtù di carità, che fa volerne sol quel che avemo,
e d'altro non ci asseta. Se disiassimo essere più superne, oran discordi i nostri disiri dal voler di colui che qui ne cerne, che vedrai non capere in questi giri, se essa in carità è qui necesse, e se la sua natura ben rimiri. Anzi, è formale ad esto beato esse, tenersi dentro la divina voglia, perché una fanzi le nostre voglie stesse, sicché, come noi semi, di soglio in soglio, per questo regno, a tutto il regno piace, come lo è che il suo voler ne voglia, e nella sua volontà è nostra pace. Ella è quel mare a cui tutto si muove, ciò che la cria e che natura faccia pace. E sicché, come noi semi, di soglio in soglio, per questo regno, a tutto il regno piace, come lo è che il suo voler ne voglia, e nella sua volontà è nostra pace. Ella è quel mare al qual tutto si muove, ciò che la cria o che natura face. Chiaro mi fu allor, come ogni dove in cielo e paradiso, ezzi la grazia del sommo ben, d'un modo non vi piove. Ma siccome gli avvien, s'un cibo sazia, e d'un altro rimane ancor la gola, che quel si chere e di quel si ringrazia, così feci io, con atto e con parola, per apprender da lei qual fu la tela, onde non trasse infino a cola spuola. Perfetta vita, e alto merto in cielo la donna più su, mi disse, alla cui norma nel vostro mondo giù si veste e vela, perché fino al morir si vegli e dorma con quello sposo che ogni voto accetta, che caritate a suo piacer conforma. Dal mondo per seguirla, giovinetta fuggimi, e nel suo abito mi chiusi e promisi la via della sua setta. Uomini poi, a mal più che a bene usi, fuor mi rapiron della dolce chiostra, iddio si sa qual poi mia vita fusi. E quest'altro splendor che ti si mostra dalla mia destra parte e che s'accende di tutto il lume della spera nostra, ciò che io dico di me di sé intende. Sorella fu, e così le fu tolta di capo l'ombra delle sacre bende. Ma poi che pure al mondo fu rivolta, contra suo grado e contro buona usanza, non fu dal vel del cor giammai disciolta. Questa è la luce della gran costanza, che del secondo vento di soave generò il terzo e l'ultima possanza. Così parlommi, e poi cominciò Ave Maria cantando, e cantando vanio come per acqua cupa cosa grave. La vista mia, che tanto lei seguio quanto possibile fu, poiché la perse, volsesi al segno di maggior disio. E a Beatrice tutta si converse, ma quella folgorò nel mio sguardo, sicché da prima il viso non sofferse, e ciò mi fece addimandar più tardo.